È una faccenda materna. Sono nato a Napoli stonato. La musica io non mi sono reso conto dopo quanto mi ha aiutato. Gli artisti arrivano o... Beh, intanto ci sono prima le parole. Su qualcuna ci va a finire una musica, ma immediatamente. Vieni, passeggiamo almeno in questa poesia. Conoscere me stesso non mi importa. Non mi è mai incuriosito. Mi interessa l'esterno. Nella Balbaillon c'è un suono che quando tira il vento sembra uno che abbaglia. Lo suono e la notte resta. Senza il cadere. Qui sono piovute le musiche. Ognuna stava in qualche nuvola. Ogni canzone è stata prima scroscio e le sue note gocce. Grazie. Allora, vorrei. Grazie. Grazie a tutti